Mancano due, allora però io volevo prima, perché dopo c'è tanta confusione Caterina Ma va perché mo no Allora io volevo tanto ringraziare Ciao cara Oh pure la musichina Ah ecco andiamo insieme Sei bella fortunata oggi E la bacchetta? Ah ecco Che comunque andremo a creare una scalatura Che oggi non si è accompagnato da tua socia che si chiama, se non sbaglio Daniela, allo chatouche La Dani, la Dani allo chatouche Ciao Dania Un altro che mi sopporterà poverino Poraccio Una grande famiglia Renel C'è una famiglia di sangue E anche voi a casa che avete scritto per realizzare quello che ci avete passi anche davanti Questa Questo è un colpo no basso, di più Posso dire? Poi morbid Eh questa è... Merito Merito Bravo tutta l'estate, vedrete Caterina on tour Un attimino Poi prendiamo la nostra... Poi prendiamo la nostra...